che noia deve essere la vostra poveri alberi appaiati in fila lungo i viali della città e anche talvolta lungo le vie lastricate di qua e di là sui marciapiedi o sorgenti solitari fra piante enane dentro qualche vasto atrio silenzioso d'antico palazzo o in qualche cortile ne conosco alcuni in fondo a una delle vie più larghe e popolate di roma che fan veramente pietà son venuti su miseri e squallidi e in quasi un'aria smarrita paulosa come se chiedessero che stiano a farci lì fra tanta gente affacendata in mezzo al fragoloso tramestio della vita cittadina con che mesta meraviglia i poveretti si vedono rispettiati nelle splendide vetrine delle botteghe e par che loro stessi si commiserino scotendo lentamente i rami a qualche soffio di vento ogni qualvolta passo per quella via guardando quegli alberetti penso ai tanti e tanti infelizi che attratte dal miraggio della città hanno abbandonato le loro campagne e son venuti qui a intristirsi a smarrirsi nel labirinto di una vita che non è per loro e immaginando il pentimento amaro e sconsolato di questi infelizi e il rimpianto della terra lontana nella vita semplice e buona che vi traevano un giorno prima che la maledetta tentazione la recasse loro a dispetto accendendo le lusinghe l'altra fortuna immagino anche di qual viva e spontanea letizia di germoglio si anniberebbero all'aperto quei miseri alberetti come brillerebbero le loro foglie e come si stenderebbero ad abbracciare l'aria pura questi rami aggranchiti attediati ecco il breve cerchio che il lastrico della via lascia attorno al tronco è tutta la loro campagna per esso la terra beve a stento l'acqua del cielo e respira questo breve cerchio è pur talvolta coperto da una grata di ferro per una protezione che può anche sembrar maggior crudeltà i poveri alberi allora vengono su da una carcere condannati a star lì e dormono e sognano tristi scotendoci di tanto in tanto quasi per brivido di commozione alle notizie che il vento lieve reca loro da lontano dai campi già rinascenti al sorriso del nuovo aprile ah lo sentono anch'essi i poveri alberi della città sentono anch'essi un non so che nell'aria ilere e fresca sotto il duro lastrico primente alberi in esilio la terra vi parla del rinnovato amor del sole e voi fremendo l'ascoltate beati nel pensiero che ella non si è dimenticata di voi lontani di voi sperduti fra il trambusto della città sotto le case innumerevoli che la schiacciano sotto le selci calpestate di continuo dagli uomini irrequieti e la vive vive e voi sentite con le radici l'ardore di questa sua novella vita che non sa tenersi nascosta e schiuma quasi di tra le selci intenui fili d'erba ah voi forse mirando quei verdi ciuffi timidi concepite la folle speranza che la terra voglia far le vostre vendette invader la città per riscattarvi e vedete in sogno quei ciuffi crescere e la via diventare un prato e la città campagna sì ma che fanno intanto quegli stradini accosciati curvi sul selciato che raschiano lo domandate a un passero che dai tetti è venuto a posarsi su voi e il passero garrulo e pettegolo vi risponde sghignando e non vedete son barbieri fan la barba alla via ma più triste ancora è la sorte di altri alberi cittadini che non debbon soltanto scortare in ordinata processione lungo i marciapiedi delle vie le insulse e elai de nostre vanità ma che in ordine più serrato fondendo le varie corone son costretti a formare quasi un portico vegetale le cesoie del giardiniere hanno pareggiato simmetricamente le cime di questi alberi e internamente hanno imposto ai rami la curva di una galleria e ai lati gli archi di un loggiato così svisati con sapiente barbarie mutilati a chi possono più davvero parer belli e far piacere questi alberi confesso che a me danno un senso di ribrezzo come se mi offrissero uno spettacolo di perpetua tortura e mi viene voglia di gridare ma costruite di pietra i vostri portici questi sono esseri vivi che soffrono e fanno soffrire è crudele impedir loro così la viva spontaneità del germoglio l'espansione della vita e non sapete o giardinieri d'italia che la pena di morte è abolita fra noi perché osi alzare la testa oltre le corde livellatrici delle leggi che stanno a un palmo dal fango rete protettrice dei nani non c'è più il boia che gliela tagli or perché quella povera fronda che voglia spingersi un po' oltre la linea imposta dalle vostre forbici deve essere decapitata per quegli alberi o giardinieri il vostro mestiere è ancora quello del boia e so di un albero nato non si sa come in un angusto sudicio cortile presso una brutta via affollata di vecchie case quel povero albero si era levato dritto dritto sul magro stelo cinereo con evidente sforzo con evidente pena quasi angosciato nel desiderio di vedere il sole e l'aria libera dalla paura di non avere in sé tanto rigoglio l'arrivare oltre i tetti delle case che lo circondavano e finalmente ci era arrivato come brillavano felici le frondi della cima e quanta invidia destavano in quelle che stavano giù senza aria senza sole anche nella morte nello staccarsi dai rami in autunno le foglie di lassù erano più felici volavano via col vento in alto cadevano sui tetti vedevano il cielo ancora mentre le povere foglie basse morivano nel fango della via calpestate in tutte le stagioni all'ora del tramonto quell'albero si popolava ad una miriade di passeri che pareva vi si dessero convegno da tutti i tetti della città più d'alica di foglie palpitavano allora quei rami pareva che ogni foglia avesse voce che tutto l'albero cantasse fremebondo dalle finestre delle case i bambini assistevano sorridendo storditi a quel passeraio fitto, continuo, assordante talvolta un vecchietto si affacciava a una finestra e batteva due volte le mani allora ad un tratto, come per incanto tutto l'albero taceva, esanime vi dia poco però, lo sbaldore ricominciava ogni passero tornava a inebriarsi nel proprio gridio e di quello degli altri e il concerto diveniva man mano più fitto più assordante di prima ora avvenne che il proprietario della casa dentro il cui cortile l'albero era cresciuto un bel giorno pensò di alzar tutto in giro le mura per fabbricare un altro piano e allora l'albero, che con tanto stento sarà guadagnata la libertà del sole dell'aria aperta piegò abbilito la cima e curvò sul tronco su, su! pareva gli gridassero dalle grondaie e i passeri che abitavano da quel tetto e spiccavano il volo per incitarlo più da vicino a rizzarsi su, su! e forse anche loro ripetevano al vecchio albero quelle solite frasi quegli inutili consigli quei vani ammonimenti che sogliondarsi ai caduti agli sconsolati fatti coraggio non bisogna avvilirsi raccogli le forze rialzati ma il vecchio albero non aveva ormai più forza di ricoglio aveva stentato tanto per arrivare fin lassù a quell'altezza più su ormai non poteva più andare meglio morire ancora sul tramonto si raccoglievano su lui a mille a mille i passeri a far sbaldore ma non più l'albero pareva cantasse tutto i passeri vivevano l'albero era morto piegato su se stesso e in vano quelli con loro gridio tentavano di richiamarlo in vita e in vano